Questa è una super bella foto! Ho già messo un po' di foto! Un po' di foto! Non è vero! Non è vero! Non è vero! Sì, non è vero! Ma per cui ti faccio? Matteo? Anche lui, anche lui! Vuole salire sul tetto! Sì, sì! Vuole salire sul tetto! Da una cornata! Un po' per uno, no? Wow! Ciao! Yumi!